Ma allora è vero, tutte e tre di nuovo insieme. Ma che meraviglia è questa? Giulia. E non mi sembra che restiamo sempre insieme, appiccicati dalla mattina alla sera, alle cose che ci possono stare bene. Ciao. Ma ci hai pensato a noi dire là dentro? Se andiamo a Parcellona. Dai alla Parcellona. Eravamo tutti così affamati di vita. Come ti chiami? Eh, Gemma. Gemma! Le cicatrici sono il segno che sta natura. Il sorriso è il segno che ci abbiamo fatto. Che figata! Non lo starmo andare via. Mai. Ma lo sai che significa? Che non ci abbiamo i soldi di Capoccia e sbattolo fuori da casa. Io t'ho sempre voluto bene. T'ho sempre voluto bene. Bello. Dai ragazzini, se siamo fatti un patto. Te lo ricordi? Adesso metti un polo! Non fare mai compromessi sveva con niente e con nessuno. Le cose devono andare bene per te, non per gli altri. Non fare mai. La vita più belle. La vita più belle. Grazie a tutti.